Quello è vero. Che cosa? Quello che si dice è vero. Che cosa? Che l'occhio si Aspetta, sì, sì, sì. 11 minuti fa. Mm, 11 minuti fa. che ha risposto. Sì, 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 sì. Aspetta, aspetta. Basta. Non c'è problema, non c'è problema. Basta. Allora. Cazzo. No, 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 Mister tranquillamente. Cacca. Allora, Alberto Caccamo. ecco qua. Ok. Aspettiamo Christian. Poi c'è stato un momento brutto. Giamma, non te l'ho raccontato. La live come è iniziata? Siamo andati un attimino a fare una quest secondaria. È apparso il primo nemico grosso. Mm? Si chiamava Tizio. Ci ho fatto fare una clip da Christian. Non l'hai Ma proprio mi è apparso tutto il tempo. Tizio. non l'hai evocato, Ok. ma apparirà. Sì, sì, sì. Allora, a questo punto dobbiamo rifare l'ultimo pezzo. Vediamo un attimino. Ok, vedo due. Eh, Ok, mo Christian penso collaborerà con piacere con quello che ho pensato. Allora, dobbiamo rifare proprio tutto, tutto, tutto. Vabbè, vabbè. Bella la tempistica, guarda, guarda. Sì, Christian, sì, Christian, Christian. è Allora, aspetta, arrivato. aspetta, aspetta, Christian. Mi devi dare una mano. Ci stai? Mi serve il tuo aiuto per una cosa. Capirai subito. Sono serio. A maggior ragione perché vedo un 3 lì. Potrebbe esserci proprio questa persona sotto. E se c'è, mi fa ancora più piacere. Allora, Cri, noi stavamo giocando da circa 2 ore e non è successo letteralmente niente. Io mo dirò una cosa, ti invito ad una parola specifica che tu capirai subito qual è, di fare una clip, perché poi questa clip la devo condividere. Allora, noi stiamo giocando da 1 ora e 40, abbiamo iniziato verso le 9. 10 minuti fa mi è arrivata la notifica sul telefono di una risposta ricevuta ad un post che stavo seguendo con piacere oggi di Gamer Time, dove una persona, oltre nella sua testa, prendermi in giro per che streammo e per quello che penso e per come mi comporto con le persone, ci aveva augurato la buona fortuna dicendo che sarebbe passato sul canale. Possiamo tutti osservare negli ultimi 10 minuti come sia successo di tutto, però la lezione bella è questa. Si è bloccato tutto. Ecco qua. Credevo fosse passato un pezzo di cacca che mi Tipo ha, Sir. Sir, scusami, nella sua testa offeso oggi pomeriggio e anche prima, e facevo notare come gli occhi della gente possano veramente portare sfortuna. 10 minuti fa mi ha risposto. Cristian è testimone, stavamo giocando tranquillamente, è successo di tutto. Però, ed è qui che va fatta la clip, a questa carissima persona io gli dedico il mio più bel vaffanculo perché stiamo continuando a giocare, quindi continuiamo. Guarda, di una tempistica assurda. Eccolo qua. Perfetto, si è incazzato. No, È arrivato anche lui. È arrivato. C'ho un compito per te, France. No. France, allora, aspetta, che basta cosa? È controllo, bro. Stiamo giocando a noi, Basta bro. cosa? No, France, mi serve il tuo aiuto, veramente.
Non sto scherzando. E tornava anche se... Vai, Setti. Anzi, Sentiamo. invito tutti a fare sta cosa se volete. Ma com'è che fine 10 minuti fa eravamo in due, siete in 6 adesso? Che succede? Dove eravate nascosti? Scusate. Modello tronco. Allora, invito cortesemente chi ha Facebook e cose varie. Erano tutti con me. Sera, però tu pure sei un pezzo di merda che fai i L'altro vestini stava e non mi cagando, inviti. sì. Va bene, va bene, va bene. Eh, riassunto per chi si è collegato adesso, ho ricevuto nella testa di questa persona un'offesa, ma vabbè, lasciamo perdere. Questa persona 10 minuti fa aveva detto che sarebbe passata sul canale a mo' di offesa perché io sono un canale piccolo, non conto niente e cerco di copiare gli altri. Ragazzi, stavamo giocando da un'ora e mezza, si è bloccato di tutto, si è bloccato il gioco, si è bloccato OBS, si è bloccato il computer, si è bloccato tutto. Ora la sfortuna non esiste, ma i gufi esistono. Quindi se qualcuno vuole riscattare il mio onore, basta che me lo dice, io posto la pagina del post su da qualche parte o lo giro agli amici. Se qualcuno vuole difendere il mio onore, prego, lo faccia pure. E questo non è assolutamente un invito. Eccolo là, passa. Io poi devo andare a leggere le risposte che gli darà Francesco. Francesco, mi raccomando, l'unica cosa che ti chiedo, puoi dire che te l'ho dato io, anche perché lo sto dicendo in live, frega cazzi. Mi raccomando, Francesco. Allora, aspetta, ecco qua. Allora, te lo passo privatamente, che se no poi potrei essere accusato di... Ma non si sta vedendo, no? Così. No, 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 non si sta vedendo. No, ma proprio non c'è lo schermo, non c'è proprio la schermata. Allora, ecco qua. Sì, aveva mandato anche a te il pubblico. Sì. Francesco, dimmi se lo riesci a vedere. Prego. No, no, Quella è la prima regola. Quella è la prima... no, E vabbè. le sorelle. Non ha senso E le offendersi su sorelle. queste sciocchezze in una Cioè, discussione. noi eravamo pure felici che abbiamo trovato un documento su Alan Wake. Quindi c'era Christian proprio che stava godendo, ma proprio tanto. Ragazzi, vi giuro, c'è Gianmarco qua. Notifica arrivata 10 minuti fa. Oh, come è arrivata sta notifica? Non si è capito niente. Franci, Ma, divertiti. ma. Vai. No, ma è una persona che per farvi un piccolo riassunto ad un certo punto ha messo l'emoticon di Michael Jackson in Thriller che mangia i popcorn dicendo guarda mi sto godendo lo spettacolo perché tu ti stai mettendo in ridicolo lui a me per le risposte che mi stai dando. Quindi ti ho messo una persona di colore perché così faccio un po' di inclusione, eccetera, eccetera. E io mi sono permesso di dirgli, minchia, usi il colore della pelle per prendere in giro un'altra persona che non c'entra proprio niente e per fare inclusione, ma va bene. E questa è solo una delle cose geniali che sono state scritte, eh. Quindi sono stati 2 giorni belli impegnativi. Tutto questo perché dovete sapere il motivo per cui sto passando questi e altri problemi. Perché sto dicendo in giro che Dragon Age, l'ultimo che è uscito, è mediocre da far schifo Eccolo là, per tante grazie cose. per Dragon Age di merda. Ragazzi, l'ho visto, non ci posso fare niente. Se ti blocchi di nuovo ti do un cazzotto in te. Ok. Secondo me è un pochino buggato qua. Forse è buggato il punto, fa così. Vediamo se nei collezionabili però riusciamo a vederlo. Ah, Enzo ha scritto... Già hai fatto? No, vabbè, poi vado a vedere. Poi vado a vedere. Allora, da qua ce lo riusciamo a vedere. No, ma...
Cioè, ragazzi, delle risposte. Uno, ho fatto vedere a Gianmarco ieri delle risposte che mi sono state date. Ho dovuto fare un file Word di 3 pagine per rispondere punto per punto a quello che mi era stato detto. C'è il signor Bones. Sì. Bones, fa rima. Per po'. No, Francesco. No, no, no. A rispondere su questo. Ah, no, Cioè, aspetta. A questo specifico caso gli ho proprio detto. Cioè, si stanno arrivando a certi livelli di trash che anche io eccolo là. non reggo, quindi chiudiamola qua, è inutile. Fai come il sottoscritto su Instagram, devi farlo. No, no, ma lo sto facendo pure lì. Che se si è arrivati al punto dove non si può dire che un gioco è mediocre, ragazzi. Io dico perché non è mediocre? No, perché tu non sopporti certe tematiche. No, Div è tematica mia. Cosa c'è d'altro? No, ma le tematiche. Mm, una ragazza con i capelli rossi, ti puoi sedere su una sedia importante. Mm, No, non capisco. mm. Non trovo nessun tipo di collegamento. Tipo, Ecco. quando si dice che sono gusti, sono gusti. Io gli dico sempre che potrebbe cambiare idea perché sta diventando davvero strutturato bene, però a lui non piace quel genere di giochi. Ci scherziamo su, va bene. Però Francesco durante una live disse, per quello che gli raccontavo e quello che mostravo, che ha visto che comunque il gioco ha una discreta qualità e a me già va bene così. Io non devo obbligare Francesco a giocarci. Noi ci scherziamo su e potrebbe venire un giorno a Francesco di giocarci come no e io lo accetto per quello che è. Ma perché comunque so che Francesco sa guardare in maniera oggettiva, anche scherzandoci su, quella che è una cosa. Qui si sta tentando palesemente di dire: sto gioco è mediocre, ma diciamo che è bello per X motivo e ce lo facciamo piacere così com'è. No, che se iniziamo a dire che titoli mediocri sono per forza buoni, Eccolo là. come fa? Poi per carità preferirei staccare il mio stesso pomeriggio. Sì, questo non ne avevo dubbi, Francesco. C'è il solito Però, mostro. guarda, ti stavo facendo pure un complimento, pezzo di merda. Esatto, Parentesi. bravo Cristian, Parentesi. diglielo. Parentesi. Cioè, va bene, ognuno è libero di avere le proprie opinioni, Eccolo là. però seriamente uno deve saper dire una cosa quando è buona e quando davvero non lo è. Senza togliere che uno ci si possa divertire oppure no. Certamente. Io ammetto che Dragon Age, a me, per quello che ho visto nelle 2 ore e passa e con quello che mi è stato raccontato, mi sfracanerei i coglioni da qui all'eternità. E allora, se sinceramente soldi per comprarlo non li spendo e non mi ci metto neanche, potevo andare dal mio amico e me lo vedevo tutto, me lo facevo prestare, non mi interessa. Un giorno lo troverò a poco per portarlo in live e studiarlo tutti insieme. Ci giocherò. Però a me non piace, ma so che persona X ci si può divertire. A me se ti diverti con un videogioco io sono soltanto che contento, sinceramente. Però se dobbiamo sentirci dire che dobbiamo mangiare la merda e ci deve piacere come se fosse del cioccolato, no. Si dice quella è cacca e quella è cioccolato. La cacca non la vogliamo come videogiocatori. Cortesemente dateci del cioccolato. E bisogna avere le palle e la maturità di testa e di conoscenza di determinate cose per poterlo dire. E non tutti ce l'hanno. Il bureau sapeva pure quando andavamo a fare la cacca a questo punto, Sì. perché sapeva tutto. Tutti i nostri spostamenti.
Tipo, se io dico che Dragon Age è meglio di Baldur's Gate 3, io ho ragione, perché il mio parere vale più del vostro, giusto? Me and Dylan. E sti cazzi? No, sti cazzi, no. Sarebbe la risposta che darebbe qualcuno. Brodol, no. This time, Ma nella vita andate a cagare, gioco a Baldur's Gate, pezzi di merda. Non a voi, beh, te amici cari. we found a way in, Vediamo. deeper into it. Hanno anche delle nostre registrazioni, capito? Eccolo là. Tutti non sono accettati, Gianmarco. Va bene, grazie. We went Tranquillo. inside and Ok. Concordo. that's Perfetto. where we found Qualcun the altro? slide projector. A dump is a place for lost things. Qualcuno che vota Gianmarco pezzo di merda? Quanti voti? Did you ever feel that way when you were growing up, Jesse? What? No. Yes, but that has nothing to do with. Was there a slide projector at your home when you were 100.000. No. Those were before your time, I suppose. No, se tu. Your Ta. family did look at Minchia, photos domani of it. sera piscio nel computer, faccio zompare tutto Mori, non si fa più un cazzo, non si fa il piscio nel PC. Can you remember? Ma non un At cazzo, ma parties, barbecues? How did it make you feel? quello che hai appena fatto. Ever show pictures of Domani vedrai, past? io piscio nel Was PC. alcohol ever involved at these parties? Did your parents drink? Mm. Did that make you uncomfortable? No. That's just stupid. Come on. That has nothing to do with this. Nothing. The slide projector. Let me ask you this. As a child, did you ever fantasize about worlds inside pictures? Vabbè, Inside a painting? You know, guarda, te stai Vedi che mangiando. mi fa il team? into a hidden Complimenti. world, escaping and finding adventure there, away from your parents. I don't. Allora ragazzi, eccolo. Sì o no? È il momento della I domanda, don't così. think so. I don't remember. Maybe. Sì. I don't know. Io devo rispondere secondo te. Vabbè, tu rispondi, anche il tuo parere è importante. Seguo una certa persona. No. Cazzo. Cazzo, aspetta. Gioco di nuovo a Persona 5X e ho risposto sì. Sì. Io ti ho risposto no, Francesco, come te, come tu mi insegni. No, mo era compro altre carte, quelle cazzate sue. Compro il robottone, unga bunga robottone. Allora, abbiamo aperto il passaggio dall'altro lato. Allora. Vediamo un po'. Con un paio di simpaticoni. Marco, ma abbiamo appena detto che tu dici influente. Tutto scritto Ok. in maiuscolo, quindi sta urlando. No, vabbè, dai, pure il suo parere conta. Quando vai a votare bruciano la scheda elettorale. Vabbè, Ah, ce l'hanno segnato proprio là. Quando vota lui, bruciate tutto dopo, ok. però tu dici, sai, che quindi il mio no non vale. Dato che il mio no non vale, hanno detto sì, Francesco, qual era la domanda? Ah, Perché sbagliato. sì, non era buono. Niente, devo comprare Slayer. Ho detto sempre delle cazzate. Slayer. Che è mo Slayer? France, che devi comprare, France? Dovete cagare, la Mm. carta luminosa. Che bella la carta luminosa. Che guarda che bella. Allora, Un personaggio di Guilty Gear Strive. ho visto la tua raccapricciante consegna di denti e rilancio con un cane morto. Sì, proprio un cane deceduto. Aveva il collare e tutto il resto. Deve essere rimasto lì a marcire in quella scatola per chissà quanto. Ti lascio immaginare l'odore. Per cui non venire a lamentarti con me. Magari avessi dovuto assistere a un po' di denti umani. Ma sì, che sarà mai in questo ufficio? Però il cane è morto, oggi brutta cosa. Allora, io vedo rosso e il rosso è brutto colore qua. Rosso non è mai buono. Oggi Rosso in questo gioco non è buono. Nell'altro gioco è nero. Quando vedi nero c'è problema. Qua è quando vedi rosso. Allora, vediamo di qua cosa c'è. C'è un altro documento. Inventario dei materiali recuperati. Una sfera vuota, materiale simile alla pietra. Terra vetrificata, pezzi di dimensioni e colori vari. Carcassa animale, probabilmente canina, il cane di cui si parlava prima. Secchio metallico arrugginito, portafogli di cuoio, vecchia cartuccia per fucile. Tutti i materiali devono essere trasferiti al settore investigazioni per ulteriori analisi.
Tesoro ci piace. Tesoro ci piace molto. Qua non c'è altro. Ascensore. Ascensore? Oddio, Pippo Baudo. Vedi, del calmo. Metti a sparare sul muro, ma che sei un criminale? No, volevo Ora. vedere la pistola se funziona. Facciamo anche luoghi comuni. Quelle a volte si inceppano. Ho capito. Personaggio di Guilty Gear Strive. Sì, perché mo non risponde più perché mo sta costando. Mo è il momento posto. Allora. Salve. No, voi brutte persone. Brutte entità, brutto tutto. Cristian dice C7 Jesse. Io la darei proprio come vincente come risposta. E lo potevamo intuire già dall'ultimo video di Darling, dove diceva, vabbè, se non c'è C6, c'è C7. A questo punto, visto che abbiamo scoperto che il bureau sapeva di noi, qual è la migliore possibilità se non sua sorella? Salve. Quindi, Cri, volendo ragionare sempre un attimino in maniera migliore. Ok, quindi C6 è Dylan. C7 è Jesse. Ammettiamo il discorso che tu abbia fatto prima su Alan Wake e quindi abbiamo un ipotetico C5. Gli altri 4? A questo punto, come sappiamo che la storia di Alan Wake, che per noi è un personaggio primario, ma qui giustamente non riceve determinate attenzioni e che non è la sua realtà, chi ci vieta di pensare che anche qualcuno degli altri candidati possa avere qualcosa di importante per la trama generale? Io ogni volta che gioco ricordo solo e soltanto questa stanza segreta qua. Questa me la ricordo ogni singola volta. Questo qua me lo ricordo sempre. Allora. Vediamo un po'. C'è un po' un documentazio. Inserto sulla pagina dattilografata. Cosa? Cosa? La pagina è stata scoperta in una stanza del motel e Casino Ocean View, che era collegata con il settore investigativo. La pagina è stata spinta nel corridoio del motel da sotto la porta con il simbolo di una spirale. Certo. Fino a qua tutto chiaro, no? Ci siamo. Fino a qua tutto a posto. Allora, trascrizione del testo dall'oggetto. Per 10 anni ho provato a scrivere la mia fuga, riuscendo però solo a sprofondare più in profondità. Un tempo conoscevo il confine tra finzione e realtà. Qui il confine non esiste. È una trappola viscida. Ogni pensiero diventa realtà, paura, desiderio. Come posso sapere se sono riuscito a fuggire o se è solo frutto della mia fantasia? Il solo pensiero può portare alla pazzia. Le frasi identificabili nella parte graffiata sono false, bright false, presenza, wake, Alan Wake, interruttore, oceano, troppo tardi e l'ultima frase, sei stato avvisato. Vabbè. Sì. Vai Christian. Quindi, Vai, Christian. quindi, Godo, quello scrive solo Godo. quindi, cosa ci insegna questo semplice fogliettino di carta? Niente. Esaminiamo di nuovo tutto l'insieme. Vai, esaminiamolo. Il bureau trova l'Oldest House Sì. mentre esplorava la metropolitana di New York per esplorare un caso. Hanno trovato l'Oldest House, che è un oggetto del potere che ha la forma di questo palazzone che non è visibile a tutti e non ci si può accedere normalmente e che cambia forma e presenta vari portali per Narnia e non. Certo. È stato trovato questo interruttore che, premuto 3 volte, porta all'Ocean View Hotel, dove noi già abbiamo notato c'erano diverse porte con dei simboli
e risolvendo dei piccoli enigmi riuscivamo a tornare o a teletrasportarci in altri luoghi. Frittelle magari sarebbero molto più semplici, Francesco. Quindi, mentre tu stai esplorando l'Oldest House, mentre stai esplorando l'Ocean View Hotel, chissà perché, chissà come, chissà quando, da sotto la porta con il simbolo della spirale, è apparso questo foglio. È apparso un foglio. Un foglio Semplice qualunque. foglio. Semplice foglio. Quindi Alan forse ha cercato di mettersi in contatto con il bureau, forse era a conoscenza del bureau. Per 10 anni ho provato a scrivere la mia fuga, quello che abbiamo giocato in American Nightmare, riuscendo però solo a sprofondare più in profondità tutto il loop che ogni volta abbiamo ripetuto. Interruttore oceano è troppo tardi. Ricordiamoci le parole finali di Alan Wake, così come mi fecero intossicare per tanti anni. Questo non è un lago, ma è un oceano. Due punti. E che cazzo vuol dire? Fu la mia risposta immediatamente successiva. Giustamente. All'epoca non potevo mai Sei un immaginare. pezzo di merda. Tu non puoi fare Ti fai un cuore così in Alan Wake 1. Ma, Vabbè, vai, tu scrivi, bravo, tu scrivi. sempre A me su fa questo. piacere se ti ricordi i punti che ti sto facendo notare, quindi scrivi, non ti preoccupare. Poi, lasciati sta frase per 13 anni in testa, non è un lago, è un oceano e non hai mai saputo più niente. Fortunello che sei, Christian, tu. Poi compri un altro gioco perché dici, ah, Remedy, quelli di Alan Wake, va bene. Max Payne, sì, l'ho giocato, divertito. Giochiamo Control. Ah, c'è un documento. Ah, vabbè, dai, sarà un easter egg. Ah, ma ce n'è un altro. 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 Sì. Allora. No, ragazzi, abbiamo trovato un documento bello, non rompete i coglioni. Dai, ragazzi, dai. Dai. Aglia, Pippo Baudo in fronte me l'ha mandato qua. È andato Bottarella. Sì, ha dato botta, Quindi, Christian, ripensando alle prime puntate di Control e come siamo partiti dove, diciamoci la verità, quante volte ti ho preso pure un pochino in giro, questo è collegato Alan Wake, ma dove cazzo è collegato? C'era nella tua testa. Credevi si arrivasse a tal punto nei confronti di Alan Wake? T'ho detto, immagina il contesto, sono passati 13 anni. C'è stato American Nightmare, ma non era un 2. Questi sono rompicoglioni. Cazzo. Fuca. Sono uno. Aspetta. Il dolore? Mi sa che l'ha sentito. Ok, a posto. È Acido. stata tosta. Sì. Per Enzo purtroppo non è stata una bella esperienza. Era ancora un giovanotto. Anche quando perché a me aspettava. cioè, il primo era piaciuto tantissimo. E stare così e non c'erano notizie. Anche perché poi come e questo è un oceano. E che significa? Non lo so. Dove è moglie? Dove sei, Elis? Niente. Sì, Christian, guarda, mo è il paradiso. Cioè,
Mo' 13 anni ti facciamo aspettare. Ci rivediamo tra 13 anni. Ah, ma l'ho detto l'altra volta. Eh, No, c'è Giangiangelo. No, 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 no. Rodol. Aspetta, qua mi pare li devo riattivare da sotto in qualche modo. Mi tira a botta. Aspetta, cascia. No, palla nera. Intento a palla nera. Allora, aspetta, si doveva andare lì sopra e si andava da... Mi pare che si andava da qua, però è chiuso. Mm. Qua niente. Scusate, eccolo qua, eccolo qua, eccolo qua, eccolo qua. C'è una cascia. Poi comunque da control, nonostante tutto, si è dovuti aspettare un pochino per Alan Wake 2. Che tu dici, ok, lo stanno rimettendo in mezzo. Va bene, dai, fa piacere, fa piacere. Indovina chi ha appena dovuto ispezionare un carico di un centinaio di minuscole scatole? Io, proprio io. E sai cosa c'era dentro in ognuna di esse? Un unico dente umano. Che schifo. Vabbè. Poi alla fine ti ci pensi, tutto blocco dente è osso. Sì, Quindi però, cioè, a meno che non è tutto sporco di sangue. però ho la capito, gente apri 100 scatoline, prendi il dente, apri ok, è no, pure dico, una ora dici, rottura che schifo. di Mo coglioni, però. esagerano, c'era un dito. Capi che tu Ho dici che capito. cazzo, dito, tutta carne, marra. Allora, non riesce a girare perché c'è un po' di problema. Perché c'è Grotol. Ecco qua. Quindi io in questo momento di gioco, soprattutto pur aver trovato quel documento lì sopra, ero nella situazione di dire potrebbe tornare. Potrebbe. Ero, Potrebbe? ero anche contento se mi avessero fatto uscire un Control 2 dove appariva Alan Wake con una cosa, si chiudeva la sua storia e via. Io sarei stato contento, Gianma. Dopo 13 anni ti aggrappi a tutto. Va bene, va Hai bene. avuto Alan Wake 2 e avrai anche Control 2. Cosa vuoi E di molto più? probabilmente anche Alan Wake 3 a questo punto. Allora, attenzione, Cristiano ha scritto. Let's not lake is an ocean. Penso che sia stata la frase che mi ha colpito di più perché dimostra consapevolezza che Alan non era riuscito ad uscire dal luogo oscuro e quindi che gli aspettava una storia piena di peripezie indescrivibili. Infatti quella frase mi aveva spezzato in senso positivo. E noi di questo lago, di questo oceano, Cioè, tipo avevo visto l'universo in un solo secondo. Cristian, noi abbiamo messo i piedi nell'acqua. Noi stiamo sguazzando in 2 goccine d'acqua al Tu momento. ci vedi all'orizzonte, Cristian, ci vedi, ma non non sei No, ancora lì, Cri, Cristian. Cri. Devi correre un altro po' sulla spiaggia. Torno tra un minuto. Vai, Cristian. Vabbè, sì, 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 tanto comunque se dovesse arrivare Questo qualcosa... è il momento sedino. No, con quello che è uscito... Oggi tu ci vai a tenere su poco, stasera è normale che uno deve sfogare ogni tanto. Non gli voglio proporre una puntata normale ogni tanto. Niente, a forza, guarda, non c'è... Ma non- tu trovi documenti, non li prendere, lasciamoli a terra. Oh no, oh No, no. Golbat. No, no. Sgrodel. Grodal. Se ci pensi, Golbat sembra una di quelle parole inventate da Daniel. Sì. Golbat. Allora, e di qua l'abbiamo fatto. Non ci sono documenti, non c'è niente. Mo giro l'angolo, appare una cutscene con Alan Wake. Torna Christian, che è successo? Che cosa gli dico? Niente, non è successo. Lui si è niente. allontanato un minuto, però. E chi glielo dice, mo? No, come glielo spieghiamo? Come fa? Che è uscito anche Max Payne, è pezzo pure Max Payne. No, No, Christian, no, no, certo, Christian. certo, diciamo- Christian, che ti sei... Abbiamo girato l'angolo qui dietro.
Ma dove? Che è successo, No, Christian? guarda. C'era una macchina da scrivere, Christian, e abbiamo parlato con un personaggio. Cioè, proprio nell'attimo in cui Guarda, siamo andati tu lui, te ne sei andato? È è successo. successo un guaio. Nascia la miseria, mannaggia. No, quella alla vuoi che lo fa, eh. Tempo No. che tu ti giri un attimo, poi non lo vedi più. Sì, sì, certo. Christian, Non è colpa nostra. è successo purtroppo di... tocca. Non ne abbiamo il control. Ecco, mamma mia. Che strano, sparisco io a Pagano Coach. Christian lo sa, il gioco lo sa. Questo fa di te la presenza oscura, Christian. Attenzione. Attenzione, Christian. Tocca menarlo. Allora, c'è un bel elicottero. È un elicottero. Quindi noi mettiamo blocchi Pum. per l'elettricità. Ne mettiamo uno di qua. Spider-Man. Mettiamo il secondo. Boom. Apriti sedano. E non si apre il sedano. No. Pessimo esempio. Allora, qui intanto c'è un tesoro che Boom. a noi male non ci fa. Abbiamo preso anche un po' di mod, Ma quindi... 1v1 Jesse contro Ray di Star Wars, chi vince? No, sicuro che sono un po' un Jedi. Messo in difficoltà. No, non parlo più di Star Wars, lo sai. Bravo Cristiano, pure io sono d'accordo. Per quanto io due bot all'attrice Poi che non farei- voglio mischiare, non voglio, farei- capisci, sia un contagio, capisci, su certe cose. Quindi li terrei un attimo alla ci faccio distanza. pure una battuta, che- Seppur all'attrice che farei due botte gliele darei. Va bene. Per quanto Naturalmente ci la mia risposta Ray coincide non è con la vostra, però... No, ma non è che Ray non è un granché, è solo un pecorone. Poi però manca tutto il resto. Sono d'accordo con Gian. Christian, oggettivamente è un pecorone, incredibile. Proprio prendi, schiaffi testa nel muro. Va bene, quello poi dipende dalle Vabbè, situazioni oliastiche, cioè, quando prendi poi le succede. catene, tutto, casino. Purtroppo Ok, a livello non PG funziona no, non l'ascensore? ci siamo. Ah, sta un'altra batteria qua. Tanta Aspetta, batteria. aspetta. Che Era qui schifo, dentro. Cristian è d'accordo con Gianmarco. Tu mi hai rotto il cazzo. Tu mi Ma hai perché a rotto i te non va coglioni. mai bene niente, Francesco? Tutto quello che Ma faccio a perché? lui non va mai bene. A Dopo tutto posto. quello che io faccio per lui, lo contatto, gli dico che gli voglio bene, gli mando i reels su Instagram. Sesso a pecora. Va Vabbè. bene. Vabbè. Sesso a pecora. Facciamo. Enzo, fai tu? No, ha detto a te, scusami, che No, c'entro aspetta, io? la chat è tua. No, prego, fate pure, se siete d'accordo. Contenti voi, a me non ci sono problemi. Se tu non sei d'accordo su Responsabile quello che- junior del personale. Vabbè, Effettivamente, pure che c'è la gente che... allora, prendiamoci questo. Dice che farei. Farei. Attenzione. Mamma. Ma pure. Tutti coloro che hanno partecipato. Ecco, Alla mettiamola cresta. così. No, c'hai ragione. Il dottore, il postino che ha portato la lettera, No, il tutti. postino ti ha chiamato la mamma. No, vabbè, questo non lo so, non so se c'è nella biografia sua sta cosa. Questo mando io. Ok. No, che fai tu? Cosa fai tu? Allora, raccogli tutto, prendi tutto. Oh, c'è un Se documento. posso muovere il potere dell'internet anche io, dato che ci sono anche gli amici in chat. Cortesemente, potete scrivere tutti quanti a Sucker Punch se mi fanno Infamous 3. Grazie, quelli là belli, con call, quelli belli proprio. Potete scrivere tutti quanti. Ok, questo era uno di quelli standard, quindi va bene. Grazie a tutti. Allora, Ecco là. Un pistellone. Ho la vaga sensazione che quello abbia scritto sesso a pecora e se ne sia andato. Salute e salute. grazie. Pure Ma tu non so piano. se sono allergico al sesso o alla pecora, non ho capito. All'insieme delle due cose, non lo so. Sesso a pecora? No, è come l'hai detto, mi è venuto Ah, lo vedi? strano. Quindi secondo te lui c'è ancora? No, no, c'è. Secondo me ha detto sesso a pecora. No, c'è. Non di merda, è Oh, calabrese. signore? Signore? Oh, ma guarda, tu ci schiatta la gamba in tuo computer. Ma Capita. sei un Ecco, mostro. allora. Allora, Ordinary
Fase 1A, discarica. Testimonianze. La prima diapositiva era una stanza con carta da parati sporca e bambole su una mensola. C'erano molte bambole. DF. La casa era vuota. Non ci viveva nessuno. Abbiamo giocato tanto lì dentro. Era il nostro luogo segreto. GF. Quindi stiamo a dire che sia Dylan che Jesse sono stati interrogati e abbiamo informazioni su alcune che sono quelle che sono le Non è John diapositive. Fitzgerald. No, no. Ah, ok. Ho frequentato la stessa scuola di Neil. Alcuni bambini lo chiamavano Neil Naso Sanguinante. Nota, probabilmente Neil Osenberg disperso. Era crudele, aveva l'ansia, l'asma. Tom, nota, probabilmente Tom Barlow disperso. E la sua banda, Freddy, nota, probabilmente Frederick Bartwell disperso. Hugo, nota, non è stato trovato nessuno con questo nome nei registri pubblici. Lo bullizzava. Abbiamo portato Neil nella discarica per giocare. DF, colloquio del 2002. Informazioni estrapolate, esistenze non confermate di altre diapositive. Designazione casa. Quindi loro mettevano questa diapositiva della casa e si trovavano in questa casa per giocare. Ok. Come fanno tutti i bambini? Abbiamo aperto tutti i portali interdimensionali e siamo andati in altre realtà. Senti che ha Mancherebbe altro. scritto: io sono allergico al sesso. Ora sto starnutendo un botto. Mi sta avvenendo uno shock anafilattico per quanto umano mi fa sesso. Dylan Dog. Francesco scrive che Dylan. Vabbè, non Dog. colgo il collega. Ah, Dylan, Ah, Dylan perché ha Dog, ok. battuto, capi come è simpatico con la No, ma testa. l'aveva pensavo l'avesse scritto in base a... No, no, perché è Ah, ok. stupido. Proprio per quello. Ah, vabbè, quella è un'altra cosa. Senti, invece vedi bello, simpatico, fa complimenti. Grazie, Senti, anche io ti reputo un bel ragazzo. Sì, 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 no, è perché ho toccato per sbaglio qua vicino. The men in the suits. They told me it was an industrial accident, but this is something else. Something nobody talks about. C'è Ordinary. qualche nemico qua vicino sta rompendo i coglioni. No, not ordinary. Ordinary. It's a town. And it was- Dal dio greco. I mean, that's what they Quando say. lo ordini da Wish, però vabbè. Oh, sua madre. No, sta là. Lo so, salutata anche. Saluta. I'm sorry. Dice anche per It's dire. just my brother was there. They said the town was destroyed, but it wasn't. I went there. The people are gone, but the town's there. It's still there. So the population of an entire town disappears, yet the town remains. Tell me, was the phrase, there is no salvation written anywhere? I'm not sure. The same thing happened in Brazil in 23, a village called Fort Verde. More than 600 people just up and left. Il bureau ordinary l'aveva fatta sparire. No, non c'è più. No. As predicted by my regular guest, Dr. Quincy Reagan. Quindi c'era qualcosa di grosso lì dentro, perché finora comunque abbiamo sentito che il bureau è intervenuto in alcuni luoghi ed in alcune cose, ma aveva circoscritto piccole zone più che altro. Qua invece si parla proprio di una cittadina intera. Allora io se acchiappo chi sta facendo sto rumore. Oh, c'è un altro video. Eventi del mondo alterato. Ciao darling. Ha detto, eh?
Che cosa vuoi dire? Quello che ha detto Francesco. Nuclearizzata, come Catanzaro. Anche. Vabbè, io non capisco. Però se prendiamo questo messaggio di Darling e lo uniamo a quanto detto prima, non ricordo adesso il nome, il responsabile che abbiamo salvato e che abbiamo completato la quest prima, che aveva lottato contro dei lupi mannari. Lupi mannari che Non esiste. non esistono, però in questo mondo esistono e esistono perché gli eventi alterati possono basarsi su credenze popolari, ossia qualcosa si lega da un'altra realtà alla nostra tramite, mettiamola così, la forza mentale di noi persone. Quindi un pensiero che si lega ad un lupo mannaro, che si lega ad un oggetto, che è qualcosa che permette a questo di essere reale. Quando in realtà stiamo sempre partendo dalla base di qualcosa che noi in realtà sappiamo non esistere, ma che in questo mondo esiste e c'ha una sua logica. There is a curious correlation with the yet unknowable forces intruding upon our world. C'è una casetta rossa là. Ci sono anche altre persone rosse qua, eh. È un po'. Ah, c'era pure un documento prima. Ripeto. Ciao. Ok, purifichiamo la zona così possiamo anche pulirci un pochino l'inventario. Abbiamo sempre 2 punti abilità soltanto. Lancio oggetti e nemici pesanti. Affare fatto. Dopo. Ah, ok, ancora meglio, ok. Quindi possiamo prendere la classe intermedia. Ok, allora come creazioni dovremmo potenziarci un pochino, però va bene anche così. E qua manca solo un contrattempo astrale. Ma non ricordo dove si prendono, se lo troviamo bene. Se no vediamo come fare. Allora. Fase 1B. La seconda diapositiva la chiamavamo prato, ma era soltanto un terreno vuoto con un po' d'erba secca. C'era una capanna e una linea telefonica. Profumava di fiori. Era forte, intossicante. Facevamo strani sogni lì dentro. Deve essere stato a causa dell'odore. Non mi piaceva. Non mi piaceva perdere il controllo. Nei sogni tutto si squagliava e poi, quando uscivamo, si squagliava tutto attorno al proiettore. JF. A Neil piaceva molto. Scoprimmo che andava lì sempre più spesso da solo. Dopodiché Tom fece rivelare il segreto a Neil con la forza e ha trovato il proiettore. Lui e i suoi amici l'hanno preso. JF. Pensavamo che Neil si fosse perso nel prato quando Tom cambiò la diapositiva. Ma non fu quello che successe. DF. Esistenza non confermata di altre diapositive. Designazione prato. Aia. Quindi c'erano sti bulletti che importunavano Dylan e anche un po' Jesse da bambini. Gli è scappato. Lo sai che abbiamo trovato un proiettore nel bosco dove vai in altri mondi? Ma gliela dia un gruppetto di bulletti. Ne hanno preso il possesso, ma qualcosa è andato un attimino Molto storto, sì. storto, perché un proiettore tu puoi cambiare diapositive. In questo caso il gioco ci sta facendo capire che con queste diapositive si entrava in altre realtà. Noi non sappiamo cosa comporta il rimanere in una realtà diversa dalla tua se stacchi il collegamento con la tua di realtà. Basta forse anche solo un attimo per mandare tutto a puttane. Quindi, e sappiamo che una città è stata letteralmente fatta sparire. Sì. Quindi, secondo me, qualcosa di buono No, buono non c'è proprio un cazzo. non è successo. Allora, andiamoci a recuperare. Ah no, c'è anche un altro qui. 4B.
Entrammo e incontrammo Polaris come una stella. Ci disse che eravamo speciali, ci rese speciali. Era come essere nati o rinati, il mondo che prendeva forma per la prima volta. Familiare, ma per qualche motivo diverso. Polaris ci ha spiegato come spegnere il proiettore. Le scimmie sterco e la non madre stavano venendo dritti verso di noi. Dylan piangeva. Lo spensi e erano spariti, era finita. Presi tutte le diapositive e le bruciai. Tutte eccetto quella mano. Ah, salve. Sì, ho letto mano e mi era venuta da ridere, quindi mi sono deconcentrato un attimo. Quindi, Christian, anche mano è canonico in tutto. Io sono ovunque, figa. Esistenza non confermata di entità paranaturali. Polaris. Quindi il bureau sapeva anche di Polaris. Anzi, che cos'è che non sa il bureau? Che cosa? Il bureau sa tutto. Ragazzi, qua c'è stato un po' di casino che qualcuno inizia a mettere a posto, Non avrebbe problema. Allora, c'è un altro documento qui. Fase 2. Dopo quanto successo a scuola alla signora Chester... Chester? È la signora Chester. Però che cazzo? Iniziamo a spiare Tom e scoprimmo dove aveva portato il proiettore. Tom e i suoi amici trogloditi stavano usando la cava di Sland Hill come covo. Lì si trovava il proiettore. Usavano la diapositiva Tempio. L'abbiamo chiamata così, ma era solo una cosa di cemento rotta, come un magazzino, un rifugio o qualcosa del genere. Molto buio. La non madre viveva lì con lei. Bambini, ragazzini, non lo so. Dava da mangiare il suo latte a Tom e agli altri. Si stavano trasformando in piccoli mostri. Li chiamavamo scimmie sterco. Informazioni estrapolate. Esistenza non confermata di altre diapositive. Designazione Tempio. Esistenza non confermata di entità paranaturali. Designazione non madre. Quindi, ricapitoliamo, torniamo sempre indietro. Questo fa anche un po' schifo. Questi due ragazzini hanno trovato da piccoli questo proiettore che apriva Tramite le diapositive. varie realtà. Sì, delle realtà. Sì, Hanno trovato Polaris, sì. però hanno anche attirato delle entità, questa non madre che trasformava i ragazzi sì. in scimmie sterco. Scimmie catta. E la Dandogli da città mangiare è il sempre sparita per sempre dalla Sempre mappa, così. non c'è più, va c'è. bene. Ti sorprendi ancora, Enzo? Quando premi l'interruttore 3 volte e finisci in un albergo, tu ti sorprendi? Allora, io e Jesse seguimmo le scimmie sterco nella caverna. Erano in tanti, si erano uniti altri bambini del paese, quindi non era solo Jesse, il fratello e i bulli. Questa cosa aveva iniziato a prendere anche piede in tutto il paesino e stavano iniziando sempre più a sparire bambini. Quindi iniziamo sempre più a fare questa bella voragine di merda. Continuiamone a mettere ancora di più dentro. Sì, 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 assolutamente. Ci inseguirono. Caddi e mi ferì al ginocchio. Jesse provò ad aiutarmi, ma le scimmie sterco stavano arrivando. Stavano per acchiapparci, ma a quel punto Neil sembrava un cane sciolto, ma sapevo che si trattava di lui. Neil disse molte volte che non gli piaceva essere un ragazzo perché Tom lo picchiava. Penso gli piacesse essere un cane. Quindi, adesso sappiamo i resti di quel cane di cui abbiamo letto prima. Di chi sono? Erano i resti di questo ragazzo. Vedi quando una trama è scritta bene con due parole, due, tutto torna, tutto, ogni singola cosa, basta leggere, avere un minimo di cervello e fare i giusti collegamenti. Il proiettore non voleva spegnersi, per cui cambiammo la diapositiva con quella chiamata mano. Ne abbiamo un campione. La sentì immediatamente, promise di aiutarmi. Jesse disse che l'avrebbe chiamata Polaris e perché stava studiando le stelle a scuola. Altre diapositive, designazione mano è verificata e in mano all'agenzia. Quindi questa scheda qui, la diapositiva della mano, il bureau ce l'ha. Ce l'ha. Quindi io sono lì. E l'esistenza non confermata a questo punto dell'entità Nil Cane. Però
in quel momento era ancora... Cioè, no, vabbè, noi abbiamo vinto ovviamente che il cane è Neil. Loro non hanno ancora confermato magari sta cosa. Allora, resoconto dell'evento. Un EMA è stato rinvenuto a Ordinary causato da un oggetto del potere, proiettore ID OOP-15, scoperto da un ragazzino del luogo in una discarica fuori città. Usando un set di diapositive specifico, le immagini proiettate creano un passaggio verso altre dimensioni. I ragazzini hanno usato alcune diapositive, facendo scomparire gli adulti della città. Quindi il cerchio di merda continua ad Sempre più allargarsi, largo, spinge, sempre più spinge. largo. Ah, Il 30 agosto 2022 i fratelli Dylan Faden, 10 anni, consultare i materiali relativi a P6 e Jesse Faden, 11 anni, consultare i materiali relativi a P7 e se ci serviva la firma, la conferma per qualcosa che era palese, sì, Christian, Jesse era P7. Il bureau la teneva d'occhio già dal momento stesso in cui c'è stato l'evento di Ordinary, solo mentre sono riusciti a prendere Dylan e a rinchiuderlo, Jessie è riuscita a scappare. E c'è stata questa situazione dove, come in una spirale, mentre Jessie provava a prendere l'agenzia la stava rincorrendo e la stava già in parte studiando. E sapevano già di tutto, sapevano del proiettore, sapevano ogni cosa. Quindi, che noi siamo arrivati qui al bureau e sta succedendo tutto quello che sta accadendo, è una cosa voluta o che era destinata ad accadere? Stavano giocando nella discarica locale quando hanno trovato un proiettore. Per ulteriori dettagli consultare il file sul caso OOP15 e le presentazioni di Darling. Una squadra guidata dal direttore Trench e dal dottor Darling è arrivata sul sito il 14 settembre. L'evento alterato si era concluso, ma la squadra aveva trovato i fratelli Faden, che l'hanno condotto al proiettore e alle diapositive, di cui solo una non era stata bruciata. Jessie è scappata non appena gli agenti hanno cercato di trattenere i fratelli. Solo 17 sopravvissuti sono stati trovati nella città. Tutti loro sono stati sottoposti a interrogatorio e a test. Consultare gli interrogatori e il file sul caso relativo al programma candidati primari. Quindi non è solo un problema di ragazzini che hanno attirato altri ragazzini, no. I bulli sono stati attirati da qualche entità superiore che mi permetto di dire molto cattiva a quanto pare, non di massimo, che certo. piano piano si è tirata prima altri bambini e poi gli adulti della città. Stavano iniziando a sparire tutti. Quindi questo cosa ci insegna il gioco? Se andate in una discarica e trovate un proiettore, fatevi i cazzi vostri. Sì. Voltate le spalle e ve E ne andate a andate, casa. non evitate. Oh, facete che il cazzo di tu, però consiglio personale anche da parte mia e di Enzo. Il gioco ci ha lanciato questo messaggio, noi lo recepiamo e andiamo avanti. Poi succedono le cose, aprono gli armadi, teste che volano. Abbiamo visto frigoriferi da cui non puoi distogliere la vista, Frigorifero illimitato, unlimited power. Cioè, fogli di color rosa che ti possono apparire all'improvviso tra le carte, tra le mani e tu perdi l'anima. la vita tranquilla nel Remedyverse. Allora. C'è una ricostruzione della città. Christian, sei vivo? Tutto bene? C'è una ricostruzione. Molto bella questa miniatura, molto simpatica. Ricordiamoci come per tutto quello che abbiamo trovato finora di esterno, c'era sempre, una piccola stanzetta, un documento, un fascicolo, un qualcosa. E qui si sono impegnati un pochino di più, quindi c'era qualcosa di grosso dentro.
La discarica è qui. Il primo stadio è stato qui. Quindi è qualcosa che pian piano ha continuato ad avanzare e ha inglobato tutta la città. No, si è arrabbiato. No, ragazzi, ragazzi. Prego. Amici agente, salve. Allora, vediamo se sente anche lui quello che abbiamo fatto prima. Aspetta. Ok, l'ha sentito, ma non tantissimo. È molto duro, molto duro. Vabbè, vabbè. Lui è duro. Questo l'ha sentito. Questo anche l'ha sentito. Ma adesso non sente più niente. Quindi loro hanno il proiettore, Sì. la diapositiva a mano e poi vediamo se troviamo qualche altra informazione in giro. Allora, non volevano farci entrare assolutamente qua. Oggi non riesco a parlare. No, vabbè, capita così. Pure Oggi così. è duro. La lotta è dura, ma non ci fa paura, così. Allora, You mentioned a poem last time we talked. By Thomas Zane? Yes. Beyond the shadow you settle for, there's a miracle illuminated. I looked the poem up. Only I couldn't find any poet by that name. I did find a European filmmaker who moved here in the 60s, named Thomas Zane. What? I don't No matter. It suits you very well. The poem. How you see things. Maybe you wrote it yourself. I didn't. No matter. You've said a few times that you feel like there's a piece of you missing. Can we talk about that? sto ragazzo non mi dorme stanotte. No, Yeah. no, c'è un problema. Sì. It's this. I feel an emptiness, a yearning for something that I think I lost. It's natural for you to feel that way. Io ho paura di quando risponderà. Ho No. paura. No, Dylan's not dead. And that's not even it. You're referring to the imaginary friend from your childhood? Polaris. She's come back. After a long time, she's calling me. In a dream I saw, she showed me things. Jessie, It felt more real than anything. As real as what happened in Ordinary. the industrial accident in your hometown that you believe Polaris caused. No, it wasn't an accident. There was no industrial accident, and Polaris didn't cause it. She saved me and Dylan. Jessie, No! It was a cover-up. The government knows about it. There were agents there. Agents from... I don't know exactly. They took Dylan. I'll find them. I won't... Non adesso. Vediamo che succede. Polaris wants me to go to New York. There's a building there. I have to leave soon. I have to be there at a very specific time. Something hugely important is going to happen. Jessie, you know we can't let you go until you're well. And that begins by understanding what's real and what's imagined. Allora, carissimo Christian, l'hai nominato così tante volte nelle ultime 2 puntate e adesso dobbiamo iniziare a mettere anche Thomas Zane nell'equazione. Finora noi conoscevamo Zane perché l'abbiamo visto in Alan Wake, ma qui in Control non sapevamo se
era qualcuno di conosciuto oppure no. Però io non mi trovo su un punto, Christian, e credo anche tu. Il punto in cui dice, ho cercato questo poeta in giro e non l'ho trovato, però ho trovato un regista col suo nome. Strana sta cosa. Noi, se ti ricordi, in Alan Wake comunque abbiamo trovato, soprattutto nella baita, dei libri che sembravano scritti da Thomas Zane. Quindi a questo punto la domanda che si pone è la seguente: cosa sa il Bureau riguardo Zane? Non lo so. E per collegarmi al vocale che ti ho mandato oggi, come finiva quel vocale? Ne abbiamo parlato pure prima. Mi metto già in posizione, aspetta. Nice. Che Night Springs? Cosa c'entra Night Springs adesso? No. L'ultima parola era una realtà fatta di sogni. Com'è finito il vocale che abbiamo sentito adesso? Jesse l'ha detto, ha risentito dopo tanti anni, non si sa per quale motivo, non si sa il perché, è riuscita a ricollegarsi mentalmente con Polaris e le ha detto vai in questo punto, in questo esatto momento, perché è una finestra temporale possibile forse per riuscire ad entrare nel palazzo a questo punto. E l'ha vista come una realtà in un sogno. Cioè, lei sapeva di stare sognando, ma sapeva allo stesso tempo che era la realtà, che quella cosa doveva accadere in quell'esatto momento. E sta cosa già ce l'ha ripetuta Alan Wake in alcune occasioni, così come ce l'ha ricordata Thomas Zane in alcuni momenti in cui è riuscito a mandarci qualche messaggio. C'entrerà Zane qualcosa riguardo il bureau? Cristian, per stasera noi abbiamo finito qui. Sono riuscito a farti il blocco che mi ero organizzato. Adesso hai capito perché ti ho mandato il messaggio in quel modo oggi? Tu all'improvviso hai ricevuto un messaggio che conteneva quello che sarebbe successo stasera, quello che avresti visto, però per te era un semplice messaggio, era un sogno, era una cosa così. Eppure alla fine è accaduto. Quindi, caro Christian, io ti auguro una buona notte. Saluto tutti quelli che sono rimasti fino ad ora. Salutiamo anche chi ci ha gufato prima col canale, ma vaffanculo, siamo riusciti a riprenderci subito e anche a terminare la serata. Noi ci vediamo domani verso le 22. Iniziamo Omori Concetti, Eccolo là. quindi Un attimo solo. domani siete tutti invitati alle 21. Setti ci farà da Virgilio nel mondo di Omori E ci si diverte. e ci si diverte soltanto. Quindi ragazzi, buonanotte a tutti. La Stream Deck stasera all'improvviso si è ripresa, va benissimo così. Da veterano, Esattamente. sì, assolutamente. Quindi ragazzi, buonanotte a tutti e a tra qualche ora. Ah no, non è passata ancora la mezzanotte, abbiamo finito prima del previsto stasera. Buonanotte ragazzi. Buonanotte.